C'è una cantante meravigliosa, una signora tedesca chiamata Gila, che ha scritto una canzone bellissima che dice Noi siamo il potere in ognuno di noi, siamo la danza della luna e del sole, siamo la speranza che non si nasconderà mai, siamo l'inversione della marea. Se possiamo invertire la marea dentro di noi, verso la libertà dalla paura, allora invertiamo la marea dall'intero pianeta ed è come se tutto il resto fosse una scelta, una scelta tra la paura e l'amore. È tutto qui, possiamo scegliere di essere spaventati, possiamo scegliere di odiare, una scelta è una scelta, o possiamo scegliere di non avere paura e possiamo scegliere di amare. Non ti amo perché mi piaci, ma ti amo perché esisti, ti amo in ogni caso, ti amo senza condizioni e se vogliamo cambiare il mondo dobbiamo iniziare da noi stessi, paura, rabbia, odio, condanna. Decidere come le altre persone dovrebbero essere, questo è il mondo che abbiamo, questa è la prigione. Il paradiso sta aspettando, è un pensiero, un atteggiamento diverso è tutto qui, una scelta diversa, amore. E se ci amiamo a vicenda e amiamo il mondo, le nostre vite cambieranno radicalmente e il mondo cambierà completamente. Noi siamo le generazioni e può sembrare strano, se osserviamo il mondo di oggi noi siamo le generazioni che, credo fortemente, ameranno il mondo in un paradiso. dovrebbe essere così. Ed è sempre stato pensato per essere così. cambiare il mondo non può più essere qualcosa che avverrà nel futuro. Lo spero che le cose andranno bene per i prossimi anni. È qui e ora e lo vedremo con i nostri occhi. Un'altra canzone. L'amore può costruire un ponte tra il tuo cuore e il mio. L'amore può costruire un ponte. Non pensi che sia ora. Sempre più persone su questo pianeta stanno urlando, sì, a questa domanda. E noi siamo le generazioni che ameranno il mondo in un paradiso. L'odio non cessa con l'odio. In nessun tempo l'odio cessa con l'amore. Questa è la legge eterna. L'amore infinito è l'unica verità. Tutto il resto è illusione. Nulla impedirà al sole di sorgere ancora. Nemmeno la notte più buia. Perché oltre la nera cortina della notte c'è un'alba che ci aspetta. Ti auguro tutto il meglio. Ti auguro tutto il meglio.